Trotto Su su con quel culone Quando arrivi sul lato corto Da quella parte lì Passi sulle barriere a terra Non c'è l'aria è meglio Non alzarla Non alzarla Roby Non lo senti neanche al trotto Appunto No, mi giaccia paura Che test ci metti però All'angolo il galoppo Dall'i voce che l'hai trottata Tieni le mani basse Dall'i simoli Dall'i simoli Che ti va qualcos'altro Poi Non voglio neanche dare una manetta Basta solo due barrierine Sì la sega Questa qui Ma va a fa' culare Si sta registrando da prima Barriere Vai che c'è una legazza di un po' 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 C'è una legazza di un po'